E non scappi, un momento la dava, un momento la dava, un momento la dava, dov'è? E' qua, un marzolino di fiorito glielo fai, va bene, allora visto, no, prima di tutto se faccio questa canzone è per avere un applauso ai 166 pozzi, facciamo 166, magari sono 166, comunque sbacchimento, roba, scava, scava, cerca, cerca, poi dopo cerchi, cazzo, vermi, acqua, roba, gente, scuola Fermatela dava, fermatelo ragazzi, fate qualcosa, basta No, no, perché io so che Marius mi dice vai, vai, io vado, finita qua, tra l'altro Sì, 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 no, no, no Adesso facciamo che gnoirmi io in giapponese Sì, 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 quel marzolino di fiori Che viene dalla montagna Quel marzolino di fiori Adesso è saltato E vada Salta Che lo voglio regalare Sì, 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 che non si va Forza Che lo voglio regalare Vecchio scarpone, quanto tempo è passato Quante... Forza Gli alpini non hanno bisogno di acqua, hanno bisogno di grappa Però fa niente Facciamo il riso forico per gli alpini con la grappa Io voglio fare il capitano Va bene Va bene, va bene Detto questo, facciamo... Facciamo... Tenio Irmi, cantato da me in giapponese Tra l'altro Che non deve essere male Spero ci siano delle riprese spente, tra l'altro E la facciamo La sta per fare Giapponese? Giapponese? Ok Io la strofa la farei fare a te in giapponese Faccio olli Faccio olli Oh, non solo inglese, scusate, ho preso solo trenta e l'olio La ce l'eungano Ah, la ce l'eungano Ok, ok, ok Comunque... Però... Ce l'eungano Un boato! Più forte! Un isoponic! Un isoponic! Si, dai, dai È un bel boato È un bel boato Il batta... È pronto Me la stava facendo veramente io in giapponese Volevo fare una strofa in giapponese Ciao, ciao Grazie, grazie Marzanotti mi salva Però... Una... Una la voglio fare io Allora gli inizio Inizio, dai Faccio gli inizio in giapponese Oh... Inizio... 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 Come rovinare un bello show, proprio Sbuttano assi alla fine, vabbè Sì, scusate È una cammina che va adesso, vabbè Dai, io mi metto Io osservo Ora è tornato in breve Io osservo Grazie Stasera però, dai Sì, sì, io... No, però volete partite Facciamo Can You Hear Me Io la canto in giapponese la prima strofa E poi un'esplosione totale di tutti quanti Pensavo Allora, datemi la tonalità Aspetta When the waves we near Aspetta che porta la canzone Ah no, vabbè Volevo partire Volevo fare il protagonista Il mio non vado a partire la fa giusto No, il protagonista Nooo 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 Cazzo, sei messato masochisti però, eh Vai, fai l'urlo Eh no Era un esperimento Aspetta, guarda Cazzo Aspetta però Ci vuole lo scratch Bravo Sei pronto? Arteria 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 tu sorella Che cazzo è? Arteria Arteria No, Arteria Ve l'ho dimenticato Can you hear me? Can you hear me? No, me l'ho dimenticato all'inizio Ah ok Ragazzi, meglio di me l'ho fatto sicuro 10 anni non abbiamo imparato niente Ragazzi Qualcuno sta filmando? Oh, e hanno fatto dei pozzi con me No, con me no Però Vabbè, aspetta Tu sei un po' polizetto Tonalità, tonalità Tonalità Can you hear me? No, a sto punto non posso più uscire Se uscissi adesso sarebbe tremendo Can you hear me? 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 No, a sto punto non posso più uscire Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.